La forte, la della metro, i bikers i bikers, sì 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 sì, la prima grigliata elettrica direi, prima grigliata elettrica Buona nave amici, siate felici Fate ci, trova, fate ci, trova In trenino Oggi veramente per i pauri è arrivato anche il White Marco White Ciao, ti vogliamo bene Ciao, ti pensiamo sempre Ciao, ciao Sama Ciao, ciao Sama